Ringrazio molto Bologna in Lettere per l'ospitalità, Francesca Del Moro per l'invito e voi per l'ascolto. Leggerò qualche inedito tratto dalla raccolta Dentro la bocca del bosco. Cingo la tua circonferenza e gli anni radicati nell'impronta. Punto il mento sul tronco e gli occhi al cielo, sparigliato dalle fitte foglie come la fede dall'ignoto. Entrare dentro la bocca del bosco, lasciarsi ingoiare, lasciare che mastichi i pensieri, tutti, fino a quel sasso. Scavare una curva lungo la linea piatta dei tuoi piedi, baciare ogni passo, ogni sasso, e ricondurti a te, alle radici, nel chiarore del giorno, nella mestizia della sera, nell'aspirazione più alta del sottosuolo. Questa notte ho baciato le tue dita, assecondano la curva del mio ginocchio destro. Chinato il busto, ho portato le labbra a ricamo composto della carne. Adesso le spalle poggiano sul tronco millenario. Seduti sul tappeto boschivo, il cielo fittissimo affonda sulla cattedrale d'altifusti e sugli occhi. I nostri occhi compenetrati nel bozzolo di un sogno. Ti accolgo nella mia diversità, nicchia millenaria di un'impronta che ci appartiene da sempre. Ogni tuo rombo risplende dall'oblò incorniciato nell'edera, come quel tuo fissarmi inclinato, entri dentro l'udito del tempo, cartesiano come il tuo mantello. La radice della tua rabbia è l'amore, il tuo amore color cobalto, il tuo amore senza diserbanti, come l'erba aurea che popola il tuo prato, come lo scodinzolare acceso che in cielo disegna chiacchiere di nuvole, come il nitore delle note con le quali rispondi, ti espandi. E infine, questo digiuno affama i sensi della mia contemplazione. Non posso accordarmi con l'assoluto se mi astengo da te. Grazie molte.